Angelo Nero Un solitario angelo nero vaga tra le ombre incomplete, piangendo fiori sanguinosi. Una rosa perde i suoi petali, profumando l'aria al suo passaggio. La mente celestiale ricorda la felicità perduta negli occhi verdi di un corvo, e piange, e prega, e abbraccia la rosa appassita. Vorrebbe tornare al suo amore, ormai cenere sparsa nel vento, ma strappa le sue inutili ali, un'altalena d'ondola lentamente, mossa da flebile vento. Dolore, e l'angelo s'accascia sulla fredda pietra, su una croce ormai dimenticata, e tra lacrime e gocce di gelida pioggia, il suo cuore si frantuma e si invola nell'abisso. Grazie a tutti.